Quant'è? 20 di più anche. Allora, quest'anno la neve ha veramente stancato, anche se il paesaggio è magnifico. Come potete vedere dai solchi, avevamo tranquillamente parcheggiato la macchina giù. Avevano dato neve, ma ieri sera c'era sereno, c'erano le stelle a un certo punto. Io mi sono svegliato alle 2 stanotte e praticamente non c'era nulla. Adesso alle 7 ci siamo alzati e abbiamo trovato quasi 30 centimetri di neve, quindi questo sicuramente ci rallenta in tutto. Ci ha proprio impedito di proseguire, perché eravamo pronti a finire di installare almeno l'acqua calda
eccetera. Sì, la baita sarebbe anche pronta per accoglierci qualche giorno, ma visto l'emergenza medica che ha avuto Monica qualche settimana fa, anche se si è completamente ripresa, stiamo preferendo di uscire dalla valle, ammesso che ce la facciamo. Ho portato su la macchina, come vedete dai solchi, alle 7 stamattina, proprio al limite. L'ho usata tipo Caterpillar perché qua c'erano i rami bassi, quindi li ho dovuti investire per salire. Farò una pausa, mo? Adesso stiamo sfruttando i solchi della macchina per salire. È meno complicato ovviamente guidare nella neve fresca perché è soffice, le catene fanno bene presa. Adesso vediamo se sulla parete a nord, dove c'era lo strato di ghiaccio che ci ha fatto mettere le catene già dal primo minuto qualche giorno fa, sì, insomma ci permette di uscire. Semplice vedere dove finisce. Ok, alcuni punti si vedono ancora i solchi nostri. Sì. Ma qui non aveva nevicato, però cioè si era sciolta, è proprio difficile. Pericoloso. Una volta passato qua, salite su, dalla prossima salita siamo tranquilli per un po'. Allora, come dicevamo prima, è difficile vedere i bordi della strada, stiamo cercando di capire dove erano i nostri solchi. Adesso siamo nella parete a nord, quindi sotto i 20-25 cm, forse già anche 30 di neve. C'è un po' di ghiaccio, però la neve è ancora fresca, quindi questa è la situazione ottimale per uscire, perché sennò mi sa che la macchina l'avremmo recuperata fra altre 3 settimane, perché questa parete qua non lo so. Comunque il setup del fuoristrada sono catene da 16 davanti, catene da 12 dietro, che penso che l'anno prossimo verranno sostituite anche quelle dietro con un altro paio da 16. Siamo con tutti i controlli, ovviamente buco. Aspetta un attimo, a causa della buca una valanga è arrivata. Aspetta che buttiamo.
tutto quello che c'era sul tetto è venuto giù dopo il buco. Ok, stavo dicendo che tutti i controlli sono disabilitati, siamo con le ridotte, con le marce ridotte viaggiamo in seconda, cambio rigorosamente manuale in queste situazioni. Ma il petro non è mai andato. È passato quello lì, mi ha detto di dirmi che è passato 5 volte. Roberto. Non lo so, è passato 5 volte. Infatti ha detto, ma perché? No, ma dice che non vengo mai. Arrivo, Sì, sì.